tutti ragazze e ragazzi, bentornati in questo nuovo video. Oggi recensiremo il nuovo Schifilo Super Fluffy Slime. Io l'ho preso ora in edicola, tanto c'è un'edicola lì. L'ho preso verde al profumo di anguria. Non so manco com'è questo Schifilo Super Fluffy Slime, però vedo dei video che diceranno. Ho già tolto la pellicola perché se no in un video ci mettevo 40 anni, infatti ci ho messo 40 anni. Scusate per non muovere perché è l'estate così. E adesso apriamo il nostro Schifilo Super Fluffy Slime. Il primo video è Schifilo Fluffy Slime. Io lo apro. A vederlo sembra già schifoso. Wow, che schifo. Cioè. Ok, bello. Ok, mettiamo la pellicola e wow, veramente fluffy, super fluffy. Adesso ve lo faccio vedere questo colore fluo. Guardate che bello. Adesso la fotocamera sembra un verde un verde scuro. C'è qua un verde molto chiaro. Wow, guardate. No, è bellissimo. Cioè raga, è una figata. No ragazzi, è una figatissima. È una figatissima. È una figata. Faccio veloce perché porca vedo. Aspetta. Chi è? Sono venuti dalla vacanza. Boh, stanno andando in vacanza, boh, non lo so. Una cosa per le valigie, però scusate. Guardate questo. Wow! No, bellissimo. Il 17 agosto, ragazzi, parto per Maiorca. Però farò un video, non un vlog, perché non so vloggare, io faccio schifo. Poi mi cadono i cellulari. Antolo in aereo, wow! Non sono andata. Farò un video, che sarò in camera, vi farò vedere l'hotel, metterò in un posto come sono stata a Roma, poi vedremo se c'è un posto. A vederlo, non è che ho visto nella il mio hotel, l'ho visto, era bellissimo, bellissimo. Anche mia cugina ce l'ha, lei, solo al profumo di caramelle. Io adoro le caramelle, quindi. Però mi piace il mio smalto. Cioè, però non è che mi piacciono tutte le caramelle del genere. A me piacciono, sai più cosa? I biscotti. Scherzo, i biscotti li odio. Mi piacciono più, come si chiamano? I Wüster. I Wüster sono buonissimi, quindi lo vedete. Se non sapete cosa sono, vi dico di assaggiarli. Cioè, bellissimo. Poi ragazzi, ho preso una scatola di Fluffy Beats. Cioè, ho preso una scatola e c'ho qua dentro il colore. Acrilico preso da Tiger. Uno spray spinner. Questi. Abbiamo solo finito. Vabbè. Una calamita che l'ho presa da sorpresa alla mia nonna. E anche questo fidget spinner l'ho presa alla mia nonna. E
Questa frugetta da mia sorella, mia cugina. E poi la scatola. Boh, non mi interesserà mai la scatola. Facciamo un po' di ASMR. Cioè, guarda. No, tieni. Ok. Questo è il fluffy skin super fluffy slime. Ve lo consiglio di prendere, lo trovate in edicola a 3,50 €. E forse nelle edicole potete trovare ancora lo schifo Fluffy Mix in qualche edicola, sfrugandola qua e là potete trovarlo. Ragazzi, io ci ho messo una fatica immensa, sono andate in tutte le edicole che c'era, andate anche in città a trovarli, quindi piano. Wow, ecco qua, 3,50 €. Volevo prendere tutti i colori, non volevo spendere 21 € allora. E spero che questo video vi sia piaciuto. Mettete un mi piace, un pollice su, mi piace, un pollice su. Spero che un bacione e ciao!